Per la scomparsa della mia piccola Gabriella, ogni vostro guardo, parola e abbraccio è arrivato diritto al cuore, pur nell'esperienza di una grande tristezza. Sono stati e che staranno giorni pieni di profondo dolore, ma anche di speranza. La vita di Gabriella, la sua voglia di vivere, la sua spontaneità, il suo essere speciale, mi daranno la forza dell'aravanti. Con il cuore pieno di gratitudine ringrazio tutti voi per l'affetto, la partecipazione straordinaria che avete mostrato. Grazie. Grazie.